per questa nuova avventura, siamo prontissimi per questa nuova terza edizione di Sarduzza Fest. La Sarduzza di Selinunte, la Sarduzza è protagonista di questo piatto meraviglioso che ci sta per preparare lui, il cuciniere per eccellenza, Peppe Giuffre. Ciao Peppe! Ehi, ben trovata e cosa dire, è difficile adesso. Lo so, però io sono felice perché abbiamo questo momento io e te, una mezz'ora dedicata a quello che ci piace fare moltissimo, che è chiacchierare e mangiare, ma ce la e soprattutto faremo. quello che piace fare a te, che è preparare. Perché io ti assicuro che non ci sono schemi. No, Quindi... infatti diciamo la verità, non abbiamo una scaletta perché vogliamo affrontare questo percorso di odori e sapori insieme a voi, ma live, perché quello che produrremo qui sarà il risultato di questa nostra operazione odierna. È una sfida a tutti gli effetti, perché non abbiamo schemi, non abbiamo la ricetta, la dobbiamo non Però abbiamo inventare, la protagonista. Non inventare, no, ma la dobbiamo semplicemente, come dire, professare, perché la nostra tradizione ci impone di non distaccarci molto. Quindi Sua Maestà è là. eccola lì, guarda, in primo Mamma piano, mia. in primissimo piano, la Guarda Sarduzza un di po'. Selinunte. Peppe, quante volte abbiamo detto pesce povero e poi in realtà non lo è, perché è povero forse dal punto di vista economico, perché per fortuna ci permette di acquistarlo senza spendere cifre enormi, anzi andate dal vostro pescivendolo di fiducia e comprate la Sarduzza e valorizzate il nostro territorio, il nostro pescato, e poi insomma è ricca di omega 3, di antiossidanti, insomma ci fa bene, grandi e piccoli. Peppe, e tu oggi hai deciso di interpretarla in un modo particolare. Oggi dobbiamo partire perché di sicuro non abbiamo niente, No. Quindi verrà fuori in maniera così estemporanea, quindi dobbiamo partire, dobbiamo sbrigarci, dobbiamo prendere tempo e le chiacchiere le facciamo dopo. Dopo, vai! Quindi io inizio con queste, sai, ho delle galline nane piccolissime vedi? che fanno questo ovetto qua proprio piccino. Bellissimo. Ma tu no? Sei tu, Eccolo. eri tu che mi dicevi che sono delle quaglie? Sì. A me mi sembrano delle galline piccine. No, sono Quindi quaglie. intanto buttiamo giù, ci facciamo un po' di queste uova, perché noi desideriamo fortemente gratificare Sua Maestà la Sarduzza di Selinunte, quindi quanto più di particolare delle uova di quaglia, direi. Quindi mettiamole in cottura. Perfetto, E loro questo è vanno. il primo passaggio. Poi, come al solito, io ho portato il mio mixer Io non ti vedo mai artigianale. senza di lui, secondo me te lo porti anche Ma nel tuo lettino. Ma quello è fondamentale, ricordati che questo sarà il mio futuro e spero che sia anche il futuro di un intero territorio, perché questo è un perlato di Sicilia che ha avuto i suoi problemi, perché è caduto, guarda, ho dovuto fare questa modifica, qua ha avuto un altro piccolo acciacco. Vabbè, incidenti di percorso che ne valorizzano l'importanza, Però lui diciamoci funziona, la verità. lui funziona. E quindi da dove vorrei partire? Vorrei partire da questo pesto. Se tu sei d'accordo io Guarda, continuo. non elenchiamo neanche gli ingredienti, via via che tu li vai a scegliere, a prendere. Sì, fammi sentire un po'. Guarda, senti un po' la menta, che è Freschissima, tra esaltatore. l'altro. Questo qua invece è il basilico. Anche questa. Basilico. Menta, Posso tenerne basilico. una così? Assolutamente che sì. me la vado... Ricordati quando hai un abito cattivo, la fogliolina di menta messa in bocca aiuta. è qualcosa di straordinario. Poi contro l'aglio invece di menta usa la salvia. Ecco. La salvia proprio cancella totalmente. Allora, Avete preso appunti, lo so, bravi. allora, qua Eccoci un qui, po' di sale, non è il nostro. rosa dell'Himalaya, No. ma è sale Delle di saline Trapani. di Trapani. E pistiamo, una cosa che Cioè, ci piace questo moltissimo. lo dobbiamo chiamare pesto, Sì, dobbiamo farlo qua. sì. Mi sembra un po' scarso di verde, io aggiungerei Un po' di ancora menta e un po' di basilico. basilico. Poi tra l'altro Peppe, o voi che avete imparato a conoscerlo come io negli anni ho imparato a conoscerlo, ogni volta che il pesto e tirano fuori il frullatore, Allora dovrebbero chiamare frullo. ecco, e quindi ha questa sensazione di pelle d'oca data da questa... Guarda cosa aggiungo, guarda. Eccola qui, Questa è l'interpretazione, una un'altra forma sarduzza di sarduzza. conservata, una sarduzza conservata e Classica sottosale. continuo a pestare. Quindi abbiamo detto basilico, menta, sarduzza e sale di Trapani. Poi Aggiungiamo le mandorle. le mandorle Sono pelate.
Questo qua, guarda, questo I semi di elemento zucca. qua. Ma scusa, ma Eccoli. perché non li chiami semenza? Posso? Mi Per forza autorizzi? semi di zucca. Allora se mi autorizzi io vado drittissima. Nicola, eccoteli qui. La simenza, la più classica delle... Eccola qui. Pronta, via. Aggiungiamo qualche altra. Tra l'altro le Sardina. dosi di pepe sono il più classico di assentimento. Quindi Sì, mettiamo diciamo al fate voi. Al anche. fate voi. Fate voi. A come vi piace. Certo, da questo punto di vista. Poi possiamo dare anche qualche dritta. Lo volete più salato? Mettete Aggiungi ancora un po' più più. sarduzze. Lo volete meno salato, più morbido? Tira più... un po' indietro. Un po' indietro. Volete croccante? Bene, Più non, mandorle. non pestate molto, pestate ok. poco e vi rimane Pezzi più poi in grossolani. bocca di... Però noi abbiamo deciso di farlo molto, molto pestato, quindi come se fosse un'emulsione. Sì, sì, che tra Quindi- l'altro è il più classico come prima di olio di gomito, si va lì col murtaro, anche qui in questo caso francese Spietato. Spietato. Proprio una transalpina. Peppe, quante volte... Comunque tu non mi devi offendere la Francia, perché No, ricordati che la assolutamente. Francia è Non lo farei mai, è mai, stata mai, la mai. cucina eletta nel mondo come la più importante, la più sfarzosa, la più anche orgogliosa, perché se tu parli con i francesi della loro cucina... Si loro vantano, ovviamente. ne parlano. Ma spero che anche noi siciliani, noi trapanesi, possiamo domani dire che quando siamo un mortaio facciamo pasta con l'aglia pestata, facciamo le emulsioni, facciamo anche quelle cose che magari nessuno si aspetta. Perché tu pensavo che una tartare che la mangi in tutto il mondo, se ci aggiungi un pesto, ma diventa siciliana, diventa trapanese. Esatto. E allora, a questo Peppe, punto... la sarda, scusami se ti rubo un secondo, nel frattempo tu pisti, la sarda in questo progetto meraviglioso che non fa altro che puntare alla sua valorizzazione, quindi ci vuole poco perché lei già è meravigliosa di per sé, anche se il progetto, come vi racconterò dopo, è un progetto importantissimo che prevede diverse fasi, diversi partner per raggiungere appunto l'obiettivo comune, quello di farci capire che a Selinunte, a Castelvetrano c'è un elemento importantissimo per la nostra salute e per la nostra alimentazione a proposito di valorizzazione del territorio. Ecco qui a proposito di valorizzazione del E territorio. allora noi, diciamo, una volta che siamo francesi, la vogliamo chiamare mousse. Vai. Ma tu faresti mai in Sicilia una mousse con la panna? In realtà no, tendenzialmente E no. allora cosa cedi? Il formaggio più duttile, più leggero, che contiene meno grassi al mondo, ma lo sai È qual è? lui, la ricotta, È io la lo do a mia ricotta, figlia, lei è la sempre nostra felicissima. ricotta, la nostra ricotta di pecora rigorosamente, a cui vado ad aggiungere questo pesto. Ah, Non perfetto. metto assolutamente sale, Ok, perché sai, ti lascio un po' immaginare sì, ovviamente. questo qua cosa gli porterà. Io mi sposto così ti permetto di lavorare bene. Ok, quindi lo aggiungi direttamente alla ricotta. Avevo una frusta, La frusta è qui, davanti a te. eccola, mamma mia, che assistenza. Ma magari mi pregio di questo titolo oggi e me lo tengo ben stretto. Allora, qua, Perfetto. diciamo, come vedi, ancora tuttora ci ostiniamo a non usare né mixer né frullatori elettrici, ma Andiamo a mano. andiamo a mano. Addirittura una volta questa qua neanche esisteva, una volta si faceva con la classica paletta di legno, si girava. A E cucchiara. ti posso assicurare che la ricotta, che qualcuno magari dirà ma ricotta con le sarde, il formaggio con le sarde, ma ti voglio ricordare che dalle mie parti un piatto domenicale straordinario erano i cassatelle a brodo col brodo di pesce, e dentro le cassatelle c'era la ricotta, quindi funziona, altro che A storia. proposito di duttilità di questo elemento, no? Certo. Lo fai col salato, lo fai col dolce, e più lo lasci alla sua, come si dice, grezza in qualche modo, se la lavori di meno, poi secondo me col dolce in questo caso mantiene la sua particolarità. Eccoci, Perfetto. nel frattempo Olio Allora, di qua- Gomito ha portato questo risultato qui, questa crema mousse in realtà ci siamo concessi di poterla chiamare oggi. Ci siamo elevati al Abbiamo termine fatto mousse, questa ci siamo- chicchetta oggi. Allora, qua il primo passaggio è pronto. Ok. Le nostre uova Sono continuano, andate? alziamo un po' la temperatura e così li portiamo in ebollizione. Nello stesso tempo Sì. prepariamoci la nostra Le belle sarduzze sarduzza. sfilettate. Siccome la nostra ricetta noi siamo, come dire, un po'
un po' di braccino corto. Quindi essendo di braccino corto, desideriamo offrire ai nostri telespettatori, Sì. oggi possiamo offrire un appetizer, Ok. un qualcosa che ti faccia da aperitivo, sai, Sì, vanno da molto, apripista. brava, vanno molto questi nuovi termini. Un entrée. Apericena. Apericena. Io Ma non ti capisco. piace questo termine? No, però Ecco, lo sapevo. usano Ci avrei scommesso e anch'io cerco Non di ti adattarmi, piaceva. perché se è aperitivo, ma com'è che cena? Ma comunque, alla fine, poi No, ho perché te capito, lo danno abbondante così che tu dopo ma poi possa ho dire ok, non ce capito la col faccio neanche a tempo, mangiare per la cena. col tempo ho capito che si trattava del vecchio cocktail renforcé, ci Esatto. dicevano in Francia, quindi il cocktail rinforzato in cui tu mangiavi tante cose, lo facevi alle 19 di pomeriggio, era come alle 17 facevi il tè, perché la regina Vittoria allora ha deciso Classico tè delle 17. che il tè si prende alle 17, quindi ha aperto le porte di Buckingham Palace invitando tutti nel periodo in cui la signora Twining aveva delle difficoltà, perché lo stabilimento della Twining ha preso fuoco e noi come se... Occhio che sta prendendo fuoco No, anche attenzione. a proposito. Assistente A numero uno. proposito. Quindi, come allora, anche noi diciamo, ci giochiamo questa E carta. sai che tra l'altro l'uso del tè alle 17, adesso per parlare, no? Per portarci in giro per il mondo, anche i coloni l'hanno portato un po' in giro. Io sono andata in vacanza alle Seychelles, tanto per giro che ogni tanto andiamo in giro, alle 17 di luglio, un caldo pazzesco, alle 17 si serve il tè. E non ci sono santi che tengano, ti devi sedere lì, mangiarti il tè con i biscotti e anche il goccino di latte, per cui per dirti che Ma il tè considera che la consuetudine del tè delle 17 viene mantenuta proprio anche nelle Considera colonie, è pazzesco, ma è così. che il tè è la seconda bevanda dopo l'acqua. È al vero. mondo, perché tutti i popoli bevono il tè, prendono il tè. Eccoci Bene, qui, allora pronti? io qua Sì, un po' di innovazione la posso apportare. io non ero so se pronta. ti dice niente Io il non ti ho termine. chiesto niente, però Non so se ti dice niente il termine lenguado. a È me un termine sì, spagnolo a me sì. che poi tradotto Allinguato. all'enguato, sai, dal Eccoci. lenguato, il lenguato sarebbe tipo passato, ecco, quindi abbiamo, trattandosi di aperitivo, abbiamo fatto metà di mezzo filetto, Abbiamo quindi diventato le porzioni. un quarto di sardina, la disponiamo su un piatto, Sì. è immancabile l'aceto. Eccoci, quindi la mariniamo un po'. Sì, e questo sentore anche un po' agro che riesce a darti piacevolezza anche, perché poi c'è questa parte successiva che addolcisce il tutto. A questo aggiungiamo un po' di cipolla, Sì, hai preso quella dorata. è una cipolla forte. Ok, Quindi ho preferito questa, ma non perché per un motivo particolare. per un semplice motivo, un semplicissimo motivo, è quella cipolla che si conserva tutto l'anno, È che ha vero. poca acidità e quindi è una cipolla che tutto sommato aiuta a noi che cuciniamo e tornando al discorso di stagionalità, questa qua l'abbiamo tutto l'anno. È quindi vero. E allora questa la mettiamo... Anche per le signore che sono in questo momento a casa, anche i signori, e perché no, anzi soprattutto vi invito a mettervi lì in cucina e a sperimentare, insomma aprire lo sportello della dispensa, prendere subito la cipolla che c'è a disposizione per fare questo piatto, insomma è facile facile. Pensate un po' che questo ora deve stare un pochino qua, Sì. i tempi televisivi non ce Non lo ce li consentono, abbiamo. ma noi non ci arrendiamo, No. lo facciamo lo stesso e quindi andiamo Un pochino quanto sarebbe andiamo per avanti. poter indicare Questo a è casa? anche una mezz'oretta, Ok, una mezz'oretta mezz'oretta. di macerazione non sarebbe male. Perfetto. Quindi ci facciamo Stiamo questo lì, preparato, stai lì, da questo stai lì. passiamo dall'altra parte, Sì, le nostre uova di quaglia. galline, le nostre quaglie, scusate. Dico, ormai mi sono convinto e Peppe, io te credevo... lo dico, adoro i tuoi lemmi minuscoli, questi meravigliosi, lemmini. E questo qua è Sicilia. La nostra ceramica, ragazzi. È Sicilia, a proposito di è valorizzazione del territorio, grande- non soltanto grande dal territorio. punto di vista gastronomico. Guardate qui che bellezza. Ecco qua. Eccoci. Dopodiché passiamo alla frittura, che sai, la frittura è sempre Ogni volta. un argomento piacevolissimo. Esatto. E noi friggiamo con l'olio extravergine d'oliva, Che meraviglia. che a sua volta facciamo arrivare a una temperatura molto elevata, sai, Sì. in Sicilia per le fritture. E dico elevata perché
c'è un motivo, perché l'aggressione dell'olio, come quando friggi la panella piuttosto che le crocchè, piuttosto che qualsiasi tipo di frittura siciliana, olio elevatissimo, perché immediatamente l'aggressione crea la crosta, Sì. quindi non ti fa impregnare di olio all'interno. E in questo caso, Non te le ammolla, e in questo diciamo. caso tiene quella, come dire, quel pizzico di croccantezza. Che olio che hai piace. utilizzato, Peppe? Questo è un blended, tra bianconilla, nocellara e un po' di buscionetta. Infatti l'odore non è fortissimo e pungente come l'olio Assolutamente no. nuovo di nocellara in realtà. Diciamo, questo è un olio dell'anno scorso. Ok, però è più delicato. Naturalmente noi non usiamo termometri. No, la mano all'antica. Diciamo che ce ne Cioè, accorgiamo. non mettetecela chiaramente, ma appoggiate. Non mettetela dentro, però Non fate come me, questo che- vi dà subito la sensazione se l'olio è andato. Oltre. Non aspettate il fumo, perché se aspettate il fumo vuol Abbiamo dire già che sforato. qualcosa abbiamo sbagliato. Ok. Allora, intanto continuiamo con la nostra performance qua del Una sacca poche, classica, beccuccio, molto grande, zigrinato, grande. Sì, molto grande, fra l'altro come beccuccio, perché? Perché noi abbiamo deciso oggi, e tu ne sei stata artefice, perché quando ci siamo sentiti che mi hai detto Peppe dobbiamo fare una ricetta, Peppe dobbiamo fare una ricetta, allora a prescindere io sono andato in tilt perché io non so Immagino, proprio il tuo inventare le tilt. ricette, però abbiamo condiviso questo momento straordinario. Ma ti ricordi che tutto il nostro pesce all'epoca veniva messo nelle lattine, tant'è vero che Trapani, Sciacca, varie parti della Sicilia, nelle coste, ha questi paesi, queste città che hanno una grande tradizione Di là. delle latte, le lattine. Quindi anche noi serviremo questo aperitivo dentro le lattine. Infatti io le vedevo lì silenti, messe lì di lato, ho detto Peppe chissà cosa ci deve fare. Adesso ho capito, infatti Nicola ce le hai proprio di fronte a te, le latte di Peppe, che tra Ma l'altro... fra l'altro io, guarda, ho portato, Ecco, sono- o meglio tu mi hai ecco! fatto avere anche il pennarello, quindi qua noi dobbiamo essere, come dire, questa qua io la dedico proprio a te, No, Stefania. Mamma mia, ma mi fai felice, ma mi fai felice. Io non ho una questa bella giornata. calligrafia, questa qua è Grazie, quella tua, è Ale, quella tua. e Guarda, vai, potrebbe essere me la faccio simpatico. Vi consiglio una cena a casa con le lattine. Segnaposto. E le fate come segnaposto e gli fate trovare le cosine. Che carino, facilissimo da fare tra l'altro, una bella idea. Oh, grazie. Bravo, Allora, a Peppe. questo punto un È passaggio. passata la mezz'ora della marinatura. Certo, televisivamente sì. Togliamo le parti. Sì, quindi togli la coda ovviamente, ecco il passaggio. Farina di rimacino, poi se vuoi sapere di quali grani viene. Sì, se insomma, vuoi possiamo questa dire qua. anche questa cosa che abbiamo parlato ovviamente della valorizzazione del territorio, in questo caso della Sarduzza, ma è chiaro che il territorio comprende una vasta, grandissima gamma di prodotti e quindi in questo caso abbiamo detto quanto è importante valorizzare i nostri grani. Peppe, è una missione che ormai abbiamo intrapreso da un po' di tempo, la nostra terra e anche e soprattutto il nostro territorio offre una varietà e una come dire, importanza che non va persa assolutamente, quindi dobbiamo trovare tutti i modi possibili per valorizzare il nostro grano, dal più classico Perciasacchi, la tumminia, insomma ce ne sono davvero tanti, senatore Cappelli, insomma chi più ne ha che chi meno ne mette. giornalmente ci fanno dei grandi regali. Ecco, come vedi metto anche la cipolla così, Sì, così gli dà gli un dà po' anche un po' di sapore, che è importante. Eccoci. Guarda come anzi sentite voi come sfrigola. Noi ne sentiamo anche l'odore, che tra l'altro in questo momento siamo permeati da tutti gli odori, dal basilico, la menta e abbiamo anche le mandorle, adesso anche la cipolla, ecco lì la Sarduzza che fa la sua degna fine nell'olio bollente. Purtroppo e per fortuna quando mettiamo queste sarduzze nell'olio bollente poi le asciughiamo un secondo, le tamponiamo, il problema è che fanno la fine delle patatine, una tira l'altra ed è un disastro. Eccoci qui Peppe, negli ultimi 10 minuti che ci rimangono, e so che ce la faremo assolutamente perché conosco il mio cuciniere per eccellenza,
Ora c'è la parte più bella ora. Esatto. Nel frattempo è chiaro, quando si dorano, giusto Peppe, vanno girate? Vanno girate sia dall'uno che dall'altra parte. Sfrigola, dietro la camera i colleghi ovviamente con tutta la mascherina, arriva questo odore. Eccola qui. Perfetto. Eccoci. Tra poco passiamo alla parte più bella della ricetta. Sì. La decorazione. Direi l'allattamento, che in questo caso non è quello che comunemente intendiamo, ma questo. Ecco che vanno. Proprio pochissimo vogliono, vero Peppe? Sì, un attimo proprio naturalmente la dimensione aiuta. della sarduzza è piccolina, quindi non necessita. Allora, qua Ecco passiamo. Ecco qui, la regia adesso ci inquadra Peppe con la sua sacca poche e la sua latta mini in questo caso. Perfetto. Abbiamo capito qual è il giro da far fare a questa mousse. Ecco la mia, mi raccomando. Quindi la base e la mousse. Ah, ho capito Peppe. Mamma mia, che meraviglia. Mettiamo, anzi adagiamo, che è il termine più corretto, alla mousse la sarduzza che abbiamo allinguato e fritta. Peppe, mi dai un momento da poter parlare con Lina? Certo, che è qui con noi, perché assolutamente. l'abbiamo nominata. Lina, ciao, io mi metto qui a fianco a te davanti al nostro schermo che ci dice, ci consiglia di andare sul sito www.sarduzzafest.it, dove potete trovare tutte le informazioni necessarie per saperne di più di questo progetto meraviglioso che consta di diverse fasi, tutte diverse, eterogenee, che tirano un filo comune, che è quello di avere una sola protagonista, che è la Sarduzza. Esatto. Lina, tanti partner per questo progetto, ma tante fasi. Vogliamo Sì. dire da dove siamo partiti e andiamo fino alla fine, dove arriveremo? Allora, siamo partiti giustamente dalla valorizzazione della sarduzza, quindi capire come valorizzarla e cercare di portare questa valorizzazione all'interno del territorio, partendo proprio dalle famiglie. Ecco perché abbiamo pensato giustamente il concorso che viene fatto all'interno degli istituti comprensivi di Castelvetrano, che coinvolge i bambini delle classi quinte, con degli elaborati che proprio affrontano le tre tematiche principali, quindi la valorizzazione della sarduzza come alimento e tradizione, e la valorizzazione sotto il punto di vista della dieta mediterranea, quindi le caratteristiche organolettiche, e non poteva mancare la valorizzazione della tradizione sulla figura del pescatore, sia sulle tecniche che sugli attrezzi che il pescatore A utilizzava. 360 gradi, fino a Praticamente finire sì. con un open restaurant a cui prendono parte Esatto. diversi ristoranti di Castelvetrano, chiaramente, e che ovviamente mettono nel proprio menù la sarduzza. Sono diversi, li trovate tutti lì sul sito, che è ricchissimo di informazioni, di foto, delle passate esperienze, delle passate stagioni, insomma c'è davvero Esatto. tutto. Oltretutto, oppure le pagine social, come possiamo ben esatto. vedere Oltretutto sul sito di Sarduzza Fest sono suddivisi per categorie, E non si quindi può è molto sbagliare. semplice andando sugli eventi poter vedere quello che c'è. E ti anticipo una sorpresa del 2022 che annunciamo. Ogni volta che ci siamo lasciati me l'hai sempre data una sorpresa e quindi ha portato sempre bene. Esatto, che ci annunciamo in diretta che il Sarduzza Fest collaborerà con il club di prodotto Terre della Valle del Belice, e che dal prossimo anno il club di prodotto Terre della Valle del Belice andrà a elaborare un itinerario specifico sulla Sarduzza, che sarà meraviglia. chiamato Sarduzza PAC, articolato in 3 giorni e 2 notti, poi vedremo nel dettaglio. E la caratteristica principale sarà proprio la valorizzazione del territorio a 360 gradi, quindi partendo dalla Sarduzza e visitando il territorio della Valle del Belice a 360 gradi. Questa è una novità che ci sarà il prossimo anno. Cioè, a pensare da dove siamo partiti
e dove arriveremo già il prossimo anno. Mi viene già voglia di pensare al 2023, però godiamoci intanto l'anno prossimo. Intanto vediamo l'anno prossimo. Grazie, grazie Elina, grazie Elina Stabile, coordinatrice del progetto, e a tutte le figure che lavorano insieme a lei e che lavorano per questo progetto meraviglioso. Peppe, tu sei andato avanti, hai sgusciato le uova di gallina nana, no? Di quaglia. Le hai tagliate a metà. Certo, Le hai aggiunte? Qualcuno l'ho lasciato anche intero, insomma lì è la fantasia di chi... Aggiungiamo la menta fresca. La mentuccia è sempre, come Mamma, dire, quello che ti porta quel profumo straordinario. Che sentiamo, io ancora ho in mano il basilico dall'inizio. Naturalmente richiamiamo la sicilianità con i semi di zucca o simenza, fate voi. Va bene simenza, oggi passa tutto Peppe. E poi voglio dare un tocco, non so se chiamarlo tra esotico piuttosto che quella parte di Mediterraneo che ci viene offerta, penso da quell'estremo oriente, che ogni tanto ci porta qualcosa di fantastico. E ce l'hai fresca, meravigliosa. Non so se conosci questa, ma penso proprio di sì. Questa è curcuma. Brava, questa è la curcuma. Che tanto bene fa, antibiotico naturale, ragazzi. Dico, senza togliere niente a quella in busta, a quella che prendete, magari può essere più pratica, che prendete in polvere e cose varie, ma questa credo che non va per niente. È di facile reperibilità da noi? Ma non tanto, ecco, non tanto. Vedi? Devo dirti che io la ordino e la faccio arrivare, perché non riesco dalle nostre parti a trovarla. E allora ci facciamo questa piccola questa grattugiata, tra l'altro, a parte il tocco di colore, come potete ben vedere, che si sposa benissimo, il profumo che non arriva in questo momento a casa, ma fidatevi di me e di Peppe, è grandioso. E poi, come vi dicevo, ha delle proprietà. Guarda, ascolta. È come sentire, o no? Ascolta col naso, tra l'altro Peppe mi dice di fare, perché veramente si mangia ma non con per tutti caso, i sensi, non per caso, perché l'abbiamo detto tante volte. E poi diciamo che un colore, poco fa parlavamo di cromia e cose varie. Che rosso io voglio mettere un po' di rosso. Un colore secondo me che è immancabile nei nostri piatti, è quello che ti dà, come dire, anche quel momento di sicilianità, un pochettino di rosso io lo metterei, se tu sei d'accordo. Io sono d'accordissimo. In questi ultimi 3 minuti che ci rimangono mi viene da dire che questo piatto è un piatto fresco. La prima immagine che mi viene in mente è proprio di freschezza e di leggerezza. Non so se poi pensiamo che forse magari leggero no, però l'idea di freschezza me lo dà, perché ci vedo proprio tutto, la morbidezza della mousse, la croccantezza della simenza e ancora la panatura della possiamo aggiungere, addirittura possiamo mettere una mandorlina in crudo, che è sempre... Ragazzi, io faccio aperitivo, non so voi, ve lo dico già, tra l'altro ho la mia personalizzata. E quindi ci siamo. Abbiamo detto ingredienti semplici, di facile reperibilità. Abbiamo preso la ricotta oggi e poi ancora la menta e il basilico, la simenza, la nostra mandorla, il pomodorino, la sarduzza chiaramente che abbiamo allinuato, fritto insieme alla cipolla, in questo caso dorata, e poi le uova di quaglia perché sono piccoline e bene si sposano. E poi ancora che abbiamo messo, Peppe, perché la sarda in questa forma, la sarda salata, che non può mancare. Poi viene messa sott'olio. Abbiamo pistato col nostro murtaro, insomma non ci siamo fatti mancare niente. Il sale di Trapani ovviamente l'abbiamo aggiunto, il nostro olio che è prezioso. Tu sei prezioso come sempre, Peppe. Assolutamente. Io ti ringrazio perché questa nuova idea... Ma guarda, oltre che l'idea è anche, come dire, è un po' la carineria è quella, mettilo in mano, guarda, anch'io ne prendo uno, lo mangi con una forchetta, la mangi con una palettina, la mangi come vuoi, però te lo porti via, lo confezioni se vuoi e dai questa sensazione del, si dice take away? Sì, no? si dice. Quindi viva la Sicilia, viva Stefania, viva Sarduzza, grazie Lina, grazie a tutti. E poi, cosa dire? Signore e signori, ladies and gentlemen, madame e messieurs, ha condotto e ha ideato la ricetta Stefania Renda. Io non ho fatto niente, me l'ho portata soltanto a casa. Grazie di cuore a tutti voi per averci seguito e grazie a Peppe che sforna queste ricette meravigliose. Viva Sarduzza Fest, viva Peppe Giuffre! Grazie.